vado? vai vai vado bene così? si vai vai tu vai poi io taglio ah va bene allora vado? si tutti quegli M però dai attacca subito ciao no vabbè siamo una bambina aspetta che rifaccio allora ho scappato a ridere ciao sono ciao faccio aspetta vabbè ma non girare aspetta perché c'è il vestito che mi si attacca a tutto vado? vai ah ok allora ciao sono Stefania Puzzo insegnante dei primi anni di teatro qui al teatro del battito ovviamente vabbè dai ricomincia con un po' più di voce però cosa dice? anche un po' più di energia sì di energia vabbè ciao sono Stefania Puzzo insegnante ma mi vergogno ma per un po' uno poi dice che il teatro è fatto da persone io sono timida vai così di tre quarti? sì va bene stai dritta dai questo è il video pubblicitario per i corsi del teatro del battito così non mi sembra che stiamo quagliando granché sono negata per la pubblicità dai dai poi io taglio ah riprofilavamo dentro sì vado vai ciao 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 uff come vado Emilia vai ciao scusa non ce la potrò fare cos'è che devo dire? allora lo sapevo che dovevo sono i primi anni di primi tre anni e se volete ulteriori informazioni ok se non ce la fai adesso chiamo Monica no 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 aspetta faccio io è a Venezia però penso che un salto lo fa lasciala a Venezia allora ciao sono Stefania Puzzo insegnante dei primi anni di teatro al teatro del battito venite da noi venite a provare le prime due settimane che sono le prime due settimane ho sbagliato? madonna ma Monica aveva molto da fare a Venezia non lo so poi la chiamo guarda perché non sono affatto tranquillo dai allora adesso te la faccio bene ciao sono Stefania Puzzo insegnante dei primi anni della scuola di teatro al teatro del battito venite da noi venite a fare le prime due settimane di prova sono completamente gratuite potrete capire che tipo di teatro vi proponiamo se volete ulteriori informazioni andate sul nostro sito che è www.ilteatrodelbattito.org vi aspettiamo ok andata grazie a tutti grazie a tutti